E' davvero imprevedibile, vi ripeto, questa rottura finale di Monavu, che porta... Non me lo rifare! Ma, perché non so vendi, scuscolta di me! Sì, e chi so con me? Ma va! Monavu, aspettami! Tu lo faccio vedere io! Te lo faccio vedere io! Da quei centomila, venti a remetto! Mannaggia! Maladro! Non ho un pezzetto, ti hai? Ma hai rovinato mai! Non andate! Stia qua! E te voglio! Bravo, dai, io mozzico! Ma non è che vanno a quel voglione dei figli! A figli, da stagli, da! E te voglio, spesano io!